10 dicembre 1830. Nasce ad Amherst, nel Massachusetts, Emily Dickinson. Scopre giovanissima la sua vocazione poetica, che la spinge a rinchiudersi in se stessa, nell'isola felice della sua stanza, da dove, con la fantasia, sente di poter spaziare dappertutto. Muore di Nefrite, nella casa dove è nata, il 15 maggio 1886.